Eccoci di nuovo. Ciao Massimo, Ciao ciao. Marco, e siamo tornati, che E, bello. e siamo tornati anche questa volta. Allora, Soundtrack City, dopo le vacanze, in sostanza estive, che poi in realtà con pillole, con le pillole, esatto, siamo andati, continuando ad andare avanti, però non era niente, non c'era niente di live. Invece questa volta riiniziamo appunto con le puntate live e lo facciamo mettendoci in collegamento con un festival che adesso sia Massimo e poi gli ospiti ce ne parleranno, che è un festival che si fa in Sardegna, ormai è arrivata alla 14ª edizione, e tratta proprio di musica per cinema, quindi noi ci siamo proprio a fagiolo. Parlaci un po' di questo festival, Massimo. Allora, il Cresa de Ma, che è nominato così neanche proprio per combinazione, nel senso che in omaggio alla canzone famosa di Fabrizio De André, è nato grazie al patron, all'ideatore che è Gianfranco Cabiddo, regista che abbiamo già intervistato e che quest'anno tra l'altro ha vinto con l'orchestra di Piazza Vittorio il premio per la miglior colonna sonora ai Davide Donatello, film da lui diretto insieme a Mario Tronco, e da anni lui persegue questa idea e l'ha realizzata in un posto tra l'altro meraviglioso della Sardegna, del sud della Sardegna, che è Carloforte. È un luogo veramente senza tempo, fiabesco, straordinario, con dei luoghi, dei panorami incredibili da sogno. Io sono andato l'anno scorso, sono stato ospitato, è stato per me uno dei festival più belli che ho frequentato nella mia vita professionale e sono rimasto innamorato e folgorato di questo posto e tutto della gentilezza, della cordialità, della grandissima disponibilità di tutta l'organizzazione del festival, di tutti quelli che ci partecipano e tutti gli ospiti che rimangono veramente esterefatti non solo della bellezza del luogo, del mare ovviamente, del cibo si mangia divinamente bene, ma anche e soprattutto di come è organizzato questo festival, perché ha delle proiezioni, ha dei concerti in un posto, un giardino da 1001 notte, la sera tardi, ha delle masterclass dedicate alla musica per immagini con compositori, registi, direttori della fotografia, montatori, ospiti di volta in volta che raccontano la loro professione, il loro modo di approcciarsi al loro mestiere, come lo fanno per il cinema, per la televisione e ci sono anche ospiti che poi sono come quest'anno, come l'anno scorso, Eneri Marcorè, che è stato quasi diciamo, il deus ex machina di tutti gli incontri, di tutte Ho letto che Neri Marcorè è il padrino per la seconda volta, no, di Sì, sì, il questo padrino è festival. stato talmente, come, vabbè, chi conosce Neri Marcorè sa che grande attore, che grande comico, che grande mattatore egli sia, è stato veramente straordinario l'anno scorso, lo sarà anche quest'anno ovviamente, e quest'anno tra l'altro è presente con un concerto dedicato alle più belle canzoni della storia della musica per immagini, delle colonne sonore, visto che lui è anche un grandissimo interprete canoro. Sì, sì, perché non tutti sanno che Neri Marcorè, o forse sì, molti lo sanno, che Neri Marcorè è anche un musicista appassionato di canzoni d'autore. Tant'è vero che io, qualche anno fa, adesso non ricordo in che edizione, suonai con lui al 1° maggio a Roma, in sostanza, il 1° maggio, che è quello che si fa a Roma, e lo feci con Edoardo De Angelis e cantammo Lella, pensa te la ricordi Lella con lei? Esatto, quindi e lui ha iniziato questa collaborazione ormai da tempo con Edoardo De Angelis, non il regista ma il cantautore, e adesso scopro che ho letto nel programma che c'è un musicista, Fabrizio Guarino, con cui lui adesso collabora, con cui ho lavorato anch'io, insomma, quindi c'ha questa passione per la musica molto evidente. Senti, ma ci dici invece... Dimmi. No, prego. No, l'anno scorso Neri, tra l'altro, si è improvvisato, un po' spinto da Gianfranco Cabiddo, a salire sul palco dopo il concerto di Pio e Aldo Descalzi dedicati proprio alle loro colonne sonore e ha fatto da Pivio e Aldo insieme alla loro band ha fatto da supporto alla performance canora di Neri che ha interpretato Cresa de Ma, ha interpretato altre canzoni
poi insieme anche a Michele Riondino, il Montalbano giovane televisivo e non solo, grandissimo attore che ha fatto tantissimi film per la televisione e per il cinema. E è stato veramente una performance divertentissima e incredibile, che ha suscitato ilarità e anche passione, coinvolgimento, applausi a scena aperta, veramente bellissima, bellissima. E infatti lo ritroviamo anche quest'anno. Peccato quest'anno non esserci, dovevamo essere lì presenti, causa Covid, tutte le restrizioni del caso, un po' ci è venuta a mancare questa occasione d'oro, però abbiamo deciso con Gianfranco di fare questi 2 collegamenti, oggi e domani, dalle 18:30 alle 19:30, con gli ospiti illustri di questa 14ª edizione. Ecco, a proposito, mentre aspettiamo appunto Gianfranco Gabbidu che adesso si collegherà, intanto vuoi ricordare un attimo il programma di quest'anno, insomma, gli ospiti, i film? Allora, guarda, il programma di quest'anno è come ogni anno, anche se l'edizione scorsa iniziava più a settembre che a fine agosto, si divide dal 26 al 29 e diciamo che è scusate, fino al 30 agosto, quindi da ieri fino a domenica, e la struttura è quella dei campus, delle masterclass la mattina con gli studenti del CSC, del Centro Sperimentale di Cinematografia di Roma, che parlano con i diretti interessati, che sono i compositori o i registi o comunque i montatori o direttori della fotografia, di cui il film è stato presentato il giorno prima alle 18. E poi, come vi dicevo, alle 18 c'è la proiezione di questo film, sono diversi film, tra cui L'Agnello di Mario Piredda, Volevo nascondermi di Giorgio Diritti, La volta buona di Vincenzo Marra, poi ci saranno anche La Paranza dei Bambini, Bambini, no? di Claudio Giovannesi. E poi ovviamente ci sono ospiti gli autori delle colonne sonore di questi relativi film, che la sera poi almeno parte di loro eseguono le loro musiche o anche musiche di altri autori di musica applicata alle immagini, durante un concerto notturno presso i giardini, questo posto meraviglioso, questa località medievale che poi traguarda il mare, traguarda sul mare. Infatti si chiamano Giardini di Notte, Round Midnight, sono le serate proprio concertistiche. Senti, nel frattempo, adesso ce ne parla direttamente appunto Gianfranco Gabbidu, che vedo che è arrivato e purtroppo ha un sottopancia particolare, perché c'è scritto Silvia, ma non è Silvia, ma è Gianfranco Gabbidu. Ecco. Silvia Tarita che mi sta reggendo il computer, sembra uno stensorio, poveretta. Allora, quello che vedete... Gianfranco Silvia mi mancava. Allora, non è Silvia, ma è Gianfranco Gabbidu, attenzione. Sono io. Eccoci qua. Allora, bentornato Gianfranco. Eccoci. Senti, allora, già abbiamo parlato diffusamente un po' soprattutto Massimo ha parlato dell'edizione dello scorso anno di Cosa de Ma, perché c'era. Io avrei da farti delle domande sul festival, ma prima magari vorrei farti parlare del programma di quest'anno, come sta andando, cosa avete fatto dal punto di vista... Io nel mentre ti parlo e vedo se riesci a inquadrare, ecco. Che c'è un bellissimo tempo. Questa è la nostra isoletta. E niente, il programma di quest'anno è stato preparato ovviamente molto prima del Covid. Il Covid ci ha tenuto in ansia fino alla fine, anche adesso abbiamo tutti degli ingressi molto contingentati, ovviamente dei tagli anche al festival, la gente può entrare con tutta la procedura di distanziamento, di misurazione della febbre, eccetera, eccetera, per cui da questo punto di vista siamo rigorosissimi. E il programma
Paradossalmente, a parte l'apparenza dei bambini, che era un progetto a cui io tenevo tantissimo, e infatti Claudio Giovannesi, che è il regista, è anche un musicista, e non a caso noi diamo un premio a questo festival, ma non è un premio al merito, alla migliore colonna sonora o qualcosa del genere, è proprio un premio che è un'indicazione, è come se lanciamo un segnale, e il segnale è che il lavoro del regista e il lavoro del musicista dovrebbero essere così compenetrati da essere o marito e moglie o la stessa persona, insomma, questa è la tendenza, la linea di tendenza. Sono d'accordo. Abbiamo dato L'anno scorso l'abbiamo dato alla nascente, giovane Associazione dei compositori di cinema, di musica per cinema. Il primo anno l'abbiamo dato a Mauro Pagani, che ha scritto Creusa de Ma, che è il titolo del festival, insieme a Fabrizio De André, per cui ogni tanto cerchiamo di usarlo come indicazione. Per cui, a parte il progetto di Claudio, a cui tenevo tantissimo, gli altri film sono diventati una seconda chance dopo questo Covid, perché il film di Diritti è uscito e si è dovuto fermare, stessa cosa è successa all'Agnello, e stessa cosa in qualche modo al film di Marra, che è dovuto uscire i primi giorni utili dopo il Covid, quindi a luglio, un film pensato per uscire. Un po' di problemi di collegamento. Ci sono dei problemi. È arrivato tutto, perché per un attimo ho avuto la sensazione che si è fermato il collegamento. Per un attimo infatti si è fermato, per un attimo si è fermato, ma si è capito in ogni caso. Che dici? Fuori, anche sì, certo. Allora, mentre si spostano, mentre Silvia si sposta insieme a Gianfranco, andando all'aperto, che ecco, si era interrotto il collegamento. Sì. Allora, speriamo adesso che ok, Silvia Said l'abbiamo superato. quindi diamo un volto a Silvia. Il programma in qualche modo è questo. Come al solito la nostra formula è mettere insieme il regista e il musicista, per cui per il film di Marra, appunto, Pasquale Catalano e Vincenzo Marra, Giovannesi, musicista lui stesso insieme ad Andrea Moscianise, dopodiché appunto per l'Agnello c'è sia Daniele Furlati, che è un altro musicista a cui sono molto affezionato, perché sta facendo un lavoro veramente meraviglioso sulle colonne sonore col Conservatorio di Rovigo, poi Giorgio Diritti, e poi vi sfugge qualcosa? Sì, una sezione che abbiamo voluto dedicare insieme a Neri Marco Re, che è un po' il nostro presentatore, maestro di cerimonie, complice, una sezione dedicata alle canzoni del cinema, per cui lui farà proprio un excursus e un concerto delle canzoni del cinema. Abbiamo problemi di collegamento Gianfranco, sì. Poi al solito c'è il nostro concerto al tramonto, che è un po' Gianfranco davanti a una scogliera di fronte al mare. Noi mettiamo la musica suonata dal vivo, ma un po' a parte, di fronte c'è il tramonto e la gente può inquadrare il tramonto. Gianfranco, non so se ci senti, ci stai dicendo delle cose interessantissime, ma noi le sentiamo poco perché la linea va e viene. Quindi vediamo se adesso è cambiato qualcosa. Sì, adesso sì. Adesso infatti forse è proprio quella posizione, no? Non devi andare via da lì. Purtroppo siamo in un'isola, ogni tanto il vento ci allontana. Senti, io ti volevo chiedere una domanda di carattere, diciamo così, storico, cioè come viene l'idea, come vi è venuta l'idea, visto che siete arrivati ormai alla 14ª edizione, come vi è venuta l'idea di questo festival dedicato alla musica per il cinema? Ma un po' è stato uno sbocco naturale, perché io nasco come musicista, ho studiato musica da ragazzo, ho fatto musica per un periodo, ho studiato e sono un etnomusicologo, e ho iniziato praticamente ad arrivare al cinema facendo documentari etnografici un po' in giro per il mondo. Per cui pian piano poi ovviamente sono andato al cinema, e appena ho potuto
o sono ritornato a documentari musicali o a progetti che prevedevano la musica come prima fissazione, e per cui mi sembrava importante riconnettere proprio il rapporto tra un musicista, un montatore, un fonico soprattutto, pensando ai rumori, pensando al mix, pensando al sound design, riconnettere questa filiera del suono per qualcosa che va pensato come va pensata una sceneggiatura o la fotografia prima ancora di iniziare un film, insomma. Una cosa veramente fatta a modino, hai detto delle cose interessantissime, peraltro abbiamo un regista etnomusicologo, cioè io di registi musicisti conosco solo Stefano Reali, non ne conosco altri. Adesso, sì, Okay, sì, però ma io sono una pippa come musicista. Ma tu sei un etnomusicologo, quindi cioè, io pensa feci una lezione con Carpitella, pensa quanto sono vecchio. Esatto, io ho fatto un lavoro con Carpitella sugli anastenari del Zingreccia, quelli che camminano sul fuoco. Quindi l'ho conosciuto per fortuna. No. Interessantissimo. E non hai mai pensato a una sezione diciamo dedicata proprio all'etnomusicologia all'interno di questo festival? Sempre ammesso ancora che... no, qualche volta capita di riuscire a fare una parte documentaristica, però è una parte anche di cortometraggi soprattutto, e questa è la cosa che mi interessa di più, la parte legata ai ragazzi del centro sperimentale che sono musicisti, montatori, vengono tutti qua, fonici e registi, proprio per riconnettere un po' questa filiera, e riesco a far vedere i loro lavori, dove un po' riflettiamo anche proprio su tutta questo lavoro intorno al suono e intorno alla musica. Però mi piacerebbe tanto, collaborai a suo tempo con un festival che si faceva a Nuoro, proprio di cinema etnografico, e la cosa ovviamente della musica è una parte importantissima. È sempre un problema, lo sai, di finanziamenti, di tempi, di cose. Io come voglia ne avrei assolutamente tanta, certo, ma siamo sempre tirati come dire, dalla parte economica, che tante volte non aiuta, quando invece appunto per il cinema la musica, i suoni sono l'altra metà del cielo, insomma, dovrebbero avere uno spazio maggiore. Assolutamente sì, guarda, ieri ne parlavo con un mio amico musicista che mi fa vedere un video che aveva girato con uno spot, va bene, dove lui suonava dall'inizio alla fine su musiche di Buonvino, sui titoli di coda c'erano scritti tutti gli autisti, i falegnami, cioè mai musicisti, no, proprio. Ed è... la musica sono sempre i penultimi o gli ultimi titoli, vabbè. Quando ci sono, perché a volte neanche ci sono, quindi... quando se li ricordano. Però certe volte è l'esperimento che cerchiamo anche quest'anno di provare con Neri. Certe volte uno sente una canzone, gli riporta magari una musica, gli riporta un aspetto di un film, per cui in maniera, diciamo, come dire, emotiva, alla fine la musica fa anche molto. E fa tanto, se fa. Anche l'80% del film fa, addirittura il 90%. Alcune volte. Sì. Senti, Gianfranco, siccome poco fa era andata via la voce, ci tenevo che tu sottolineassi quel momento bellissimo in cui voi portate tutto il pubblico di Carloforte, tutti gli ospiti, in questa zona meravigliosa che è da favola, quasi sembra di trovarsi in un altro pianeta, in un altro posto fuori dal mondo, ed è quel posto dove fate il concerto per salutare il giorno e aspettare il tramonto, e quindi la sera. L'anno scorso avete fatto un omaggio anche a Morricone con l'arpista e il... Sì, quest'anno abbiamo proprio aperto, quest'anno abbiamo proprio aperto e dedicato il festival, anche se last minute, ad Ennio, perché ho avuto la fortuna di conoscerlo quando ero proprio ragazzo, poi l'ho frequentato tante volte, per cui sono riuscito con un amico, eravamo ragazzi insieme, insomma, quando lui ha iniziato a collaborare con Ennio, che è Giuseppe Tornatore, e
mi ha dato un frammento, una clip del documentario che uscirà nel 2021, pare finalmente, che ha fatto Tornatore su Morricone, per cui sono riuscito a far vedere quello e sono riuscito a far vedere un paio di frammenti di interviste che avevo fatto a Ennio, perché era presidente onorario, è stato così carino da accettare di supportarci per i ragazzi, e quindi io gli avevo fatto un po' di interviste perché lui non poteva venire, era già molto vecchio, anche se succedeva già oramai 6 anni fa. E quindi abbiamo fatto questo piccolo cappello dedicando il festival a lui, e nel concerto alle Ciasette, dove era previsto un musicista, e il musicista collaborerà e suonerà con un trio d'archi proprio dedicando l'ultima parte del concerto alla musica di Ennio, che sarà come dire, interpretata da un organetto sardo rigorosamente etnico, per cui sarà un mix che forse gli sarebbe anche piaciuto dal punto di vista sonoro, archi e organetto sardo, e questo è dedicato a lui, questo concerto al tramonto, dove noi in realtà mettiamo solo la musica, poi ognuno guardando il tramonto pensa diciamo il film che vuole, insomma. Peraltro guarda, poi me lo ricordo, è indelebile. Peraltro voglio dire, a proposito di in Sardegna c'è un patrimonio della musica tradizionale che è una cosa pazzesca, cioè è una cosa. Io mi viene in mente che in questo stesso identico periodo, dalla parte opposta della Sardegna, cioè a nord, c'è un altro festival che per quando ho sentito parlare di tramonti, dove si fanno concerti a tramonto, che è l'Isole che Parlano, non so se lo conosci. Sì, quello di Paolo Angeli. Di Paolo no, Angeli. È un caro amico Paolo. Sì. E mi sa che avete e mi sa che avete sud e nord della Sardegna insieme, ragazzi, è una notizia. Allora, quello che volevo in fronte, lui lo becca di striscio, perché lui sta a Palau. Sì, quindi lui sta praticamente ce l'ha a est, cioè a ovest gli viene il tramonto di lato, quindi lui c'ha una luce di taglio, io c'ho una luce frontale. Ma vabbè, ma sto scherzando. La cosa importante che esce fuori. Esatto, è che poi regali un momento di rapporto con la natura, e per noi c'ha il doppio significato, perché Creusa de Ma vuol dire vicoletto, stradina, sentiero che porta al mare, per cui per arrivare in questo posto bisogna proprio fare un lungo sentiero tra le rocce e arrivare in questo posto che porta al mare, per cui è un po' il titolo anche del festival. Senti, ma è vero che all'isola, alla vostra isola, si parla comunque un dialetto molto simile al genovese no, è proprio genovese. Proprio genovese. Il più puro, perché è una colonia di genovesi di Pegli che prima aveva colonizzato Tabarca in Africa, e poi invece sono stati, diciamo, espulsi da Tabarca e sono venuti a colonizzare Carloforte, per cui è una genia autoctona che ha conservato ancora il vecchio genovese marinaro con anche delle parole arabe, e non è un caso che sia Pagani sia De André siano anche sbarcati qua nel loro giro del Mediterraneo, quando hanno fatto Creusa de Ma, quindi quando hanno riconnesso questo genovese mercantile con il genovese che si parla oggi, insomma, quindi è proprio genovese. Per noi sardi era come andare all'estero, nel senso che c'era da attraversare un braccio di mare ed arrivavi in una nazione straniera, perché cambiava la lingua, cambiava la cucina, perché loro fanno il pesto col cascà, il pesto col tonno, e quindi era proprio, insomma, qualcosa di diverso dalla Sardegna, ma è Sardegna anche questo. Ma è Sardegna a tutti gli effetti, sì. Mi ricorda come Alghero, che sono catalani praticamente. Esatto, la Sardegna è una terra meravigliosa. Senti, adesso Silvia vi lascia nelle mani di Pasquale Catalano. Silvia che sono io. Silvia che sei tu, perché in realtà Carloforte cambia anche l'aspetto fisico, cambia anche la sessualità. Non so se no, ma io a Gianfranco gli ho messo il sottopancia, così. Bene. Gianfranco Capito, detto Silvia, ora per noi rimarrà sempre Silvia. Va bene. Grazie Gianfranco. Nella speranza veramente di
riuscire a ricompattarci tutti insieme. Sarebbe bello veramente, quelli che si occupano di musica per cinema con amore come fate voi, trovare un momento nazionale di ritrovarsi, anche per rimettere a posto un po' le fila e le forze di questa che è un aspetto veramente importante del cinema. Ci sarà Bivio gli ultimi giorni proprio a parlare con i ragazzi, per cui speriamo veramente con l'associazione di fare qualcosa tutti insieme. Assolutamente, ma ben volentieri, guarda, contare. ben volentieri, infatti. E speriamo di farla a Carloforte, questa sarebbe la mia aspirazione, ovviamente. Quale miglior posto, direi. Va bene. Senti, intanto grazie ancora e allora vi saluto, poi voi incontrerete degli altri prossimi giorni. Ok, ciao a tutti, grazie. Ciao Gianfranco, Ciao. A prendere quello. Guardalo che lo vedo là sotto in sottofondo. Mi sono Guardalo. infiltrato. Ciao Pasquale. Catalano, detto Silvia. Ciao Pasquale. Guarda i panorami quando vi collegate con me. Dopo il giardino, la giungla, ora il mare, la prossima sul Monte Bianco, se volete. Sul Monte Bianco non c'è campo, Pasquale. Infatti. Stiamo bene. Tu come stai? No, sul Monte Bianco c'è campo e te lo dimostrerò, ci collegheremo tra un po', non preoccupare. Va bene. Come state? Bene. Io oggi sono in questa sento location malissimo. quasi naturalistica. Ti devi mettere, Pasquale, ti devi mettere una cuffia. Aspettate che provo a mettere le cuffie, che come al solito non funzionerà nulla. È la seconda legge di marketing. Fai vedere Silvia, Pasquale, così me la diamo un volta a Silvia. Il bello della diretta sempre, come diceva Pippo Baudo, non c'è niente da fare. Ecco, ora mi sentite lo stesso? Sì. Avete visto? Sì. Ah, ci siamo riusciti. Ecco. Guarda, no, io Pasquale parliamo un po' di voi. Sì, di noi, no, parliamo di te che stai lì a Carloforte, no? Di noi che stiamo No, ma voi portate bene, lo sapete benissimo, no? Ve lo dice un ateo superstizioso napoletano, che voi portate benissimo. Quindi ora dopo aver vinto con la tua fortuna mi vinci anche con la volta buona, anche perché il titolo fa gioco, quindi è la volta buona che ti becchi un altro premio. Mi sa che non ci sente Pasquale, o sì? Beh, Montesacro, buttala via Montesacro. Senti, ci trasferiamo dentro perché c'è un campo un po' ballerino. Infatti. Appunto, quindi anche questo festival sarà il più grande del mondo. Vedi? Vediamo. Visto che già migliora anche la situation. Migliora? Sì. Sì, in questo problema è il soggetto, ragazzi. Okay. Meno stabile ti vediamo. Ecco, questo stai anche bene. Con la luce carina, dietro vedo delle lampade, sì, delle candele. Io ora vi sento bene, perfetto. Anche se passa una scritta, Gianfranco Capito, direttore artistico. No, adesso ti abbiamo promosso, ma adesso aspetta un attimo, adesso guarda un po' che ti faccio, guarda che ti faccio. Anzi, e con la scusa io ti chiedo, dove stai il tuo regista di riferimento? Hanno messo i lumini dietro come in un film di Totoro. Sembri un po' un elefante, No, ma ti giuro, sembrano le gabbie di Titti. No, sì, lì dentro ci sono, immagino, delle candele. Ospite qualsiasi del festival. Senti Pasquale, allora senti Pasquale, io adesso, siccome eravamo preparati bene, allora tu sei qui con Vincenzo Marra, il regista, a presentare La Volta Buona, che è un film che oggi mi sono un po' informato, ho visto i trailer perché non l'ho visto, ho visto i clip che girano e mi ha proprio incuriosito tantissimo. C'è un grandissimo Ghini, un grandissimo Max Tortora, mi sembra con un casting fenomenale. Io farei, prima di iniziare a parlarne un po' con te, ma pensi che verrà anche Vincenzo Marra, il regista? Dovrebbe venire, dovrebbe arrivare. Allora perché trasferrò io.
Allora, perché magari allora no, facciamo una cosa. Volevo far vedere il trailer, però lo facciamo vedere poco prima, appena c'è anche lui, così poi iniziamo a parlare un po'. Tra l'altro io volevo chiedere poi a Pasquale se quando faremo vedere il trailer effettivamente il tema che si sente nella seconda parte del trailer, quello per violoncello, è il tema originale tuo scritto per il film. Non l'ho visto il trailer, proprio alzo le mani, quindi credo di sì, perché c'è un tema per violoncello. Guarda, credo che poi vedremo quando vedremo il trailer. Se riconosco ancora un po' la scrittura, credo sia quella di Pasquale, quindi penso che quel tema sia suo. Senti Pasquale, mi ricordi un po' un attimo la vicissitudine dell'uscita invece di questo film? Poi parliamo del film meglio con Marra. Guarda, io credo che il film sia uscito in pochissime copie, in pochissime sale, ha avuto una distribuzione dovuta in parte al Covid, in parte ai problemi distributivi che sapete che hanno dei film, diciamo, chiamiamoli non mainstream, o comunque non li voglio chiamare dei film d'autore, perché questo è un film tout court, senza autore o non autore. È uscito in poche copie, non è ancora uscito digitalmente, anche se è stato prodotto da Team Vision, quindi deve uscire sulle piattaforme Team Vision, se non è già uscito. Non ne sono sicuro, ma non credo che sia ancora uscito sulle piattaforme Team Vision. È stato presentato alla festa di Roma dell'anno scorso. Quando è stato presentato ha avuto un successo enorme, sì. È stato veramente apprezzato, è piaciuto tanto. Quello che posso dirvi io è che è un film, sono stato felice di fare. È stato un incontro felicissimo quello con Vincenzo Marra. Non si dice è stato un lavoro facile, perché lavori belli non sono mai facili. Io dico sempre che chi dice che è stato facile o dice una bugia o non ha fatto un lavoro abbastanza approfondito. È stato un lavoro bello, profondo, non c'è nulla di casuale. Ecco, ci sono dei film nei quali nulla è casuale, tutto è frutto di confronti, di discussioni e soprattutto di sensibilità che si incrociano, e questo è stato proprio il caso. Non si parla, ve lo dico, non si parla mai male dei propri film. I film sono tutti belli, però alcuni sono più figli degli altri, alcuni sono più film degli altri, e il film di Vincenzo rientra, credo, nei film più belli che mi è capitato di fare, diciamo, è con una persona e con un regista che è assolutamente lo dico, è strano perché tutti dicono, no? Straordinario, bellissimo, così, ma Vincenzo è un'anomalia assoluta nel cinema italiano, come forse aveva incontrato Antonio Capuano. Ecco, è un'anomalia come quella di Antonio Capuano, è un'anomalia come quella che era stata quella di Giuseppe Capotondi, con l'unico film, cioè con il primo film che aveva fatto. Sono delle anomalie assolute che quando ti capita di incontrare, di lavorare in queste situazioni, sai che ecco, è il bonus di fare questo lavoro. No, io guarda, vedendo un po' la sua filmografia, mi rendo conto che è effettivamente un'anomalia, e qui, ma una splendida anomalia, quindi, però gli volevo fare a lui queste domande, quindi è arrivato. È arrivato. Perfetto. È arrivato? No, non è arrivato ancora, è arrivato. È arrivato. Quindi ve lo passo, diciamo. No, beh, potete stare anche insieme, anzi, con il distanziamento. È quello, perché l'ufficio stampa è rimasto ma comunque sotto il sottopancia, come vedi, dice la verità. Silvia è un nome in codice per tutti gli ospiti del Cresa De Ma. C'è quest'usanza lì. No, stavo dicendo appunto, sì. C'è stata questo incontro proprio, per me bello, veramente bello. Ma la domanda è il primo film che fai con lui? È il primo film nel quale penso che Vincenzo usi delle musiche originali, più o meno. Forse nel primissimo aveva fatto... Sì, aveva Andrea Guerra nel primo. Sì. Poi ha ricominciato con me,
Anche il penultimo mi dice. Però, io vedevo che è una compositrice, lui ha lavorato con una compositrice, okay. Camilla Moreno, non so che però... Okay. Per questo però ora mi faccio chiamare Silvia. Diciamo, scusate, i collegamenti con me non possono essere seri. No, ma guarda, anche così, perché anche noi siamo seri. Anche con noi, quindi anche con noi. Allora, copri una gabbia di uccelli e fai mettere Vincenzo nell'altra gabbia, così siamo a posto. Ecco, Vincenzo, vieni. Era come la battuta del film di Toro. Vincenzo, me padre a me. Ecco. Eccoci, buonasera. Salve. Salve Vincenzo, piacere. Piacere mio. Come andiamo? Bene, c'è scritto sempre Silvia lì, anche in questo caso, ma è chiaramente non è Silvia, ma è Vincenzo Marra, come da sottopancia. Ecco. Vincenzo, ci tenevamo a fare vedere il trailer del tuo film, prima poi di parlare con te proprio della volta buona. Aspetta che cerco una buona inquadratura. Ok, allora mandiamo il trailer. Sono più di 600 minuti che non prende un gol, stiamo in zona record. È un affare, credimi. Sto lavoro non fa più per te, Bartolomeo. Basta, lascia perdere. Piano. Se non paghi il debito aumenta. Non c'è giocare, Bartolomeo. Non c'è giocare. Niente. Ma l'hai visti bene i video che ti ho mandato? Quello è un fenomeno. Sui video può essere tutto e può essere niente. Che mi ha fatto venire a fare? Fidati, è l'occasione della vita. Ma tu me lo devi far vedere sul campo di calcio, no che me lo presenti qui al semaforo. Te mi farai una statua d'oro, te lo dico io. Una statua d'oro mi farai, vedrai. E andiamo! Grande Pablito! Ma hanno detto che è un problema fisico. Bene, io sono veramente rovinato. Tu sei nato rovinato. Grazie. Ma se posso sapere che cazzo stai a fare qua? Se noi troviamo una bella squadra, io ti assicuro che allora lo ritrovi tuo padre. Ciao papà. Tesoro. Andiamo, dai. La cura che vogliono fare è un po' diversa da quella che pensiamo, no? Diciamo che è un po' più rustica. Che senso più rustica? Questa è l'occasione che aspetti da una vita, Bartolomeo. Non la butta nel cesso. Eccoci qui. Massimo, vuoi iniziare te con la prima domanda? Allora, intanto volevo la conferma da parte di Marra, di Vincenzo, che la musica che si sente, il tema che si sente alla fine del trailer, quello per violoncello, è di Pasquale. Sentite? Sì. Hai sentito la mia domanda, Vincenzo? Temo di no. Ci senti, meglio Vincenzo? mettere, se ci sente Vincenzo, forse sì. È meglio mettere la cuffia, se è possibile. Sì, assolutamente di Pasquale, sì. Ok, perfetto. Quindi arriva un po' di Sì, è di Pasquale. Ok, perfetto. Sì. Ma a proposito, volevamo chiederti... No, io sento bene. Sì, la musica è di Pasquale, assolutamente. Ok. La musica è di Pasquale, sì, ed è stata composta per... Hai deciso per questa occasione di usare le musiche originali scritte da Pasquale, e perché questa collaborazione per la prima volta con Catalano? Forse arriva indifferita. C'è un delay notevole, sì. Ma in realtà io lo tenevo d'occhio da tanti anni, e anche una volta avevo pensato a lui e... Forse ti devi avvicinare con il nome, perché tu c'hai una cosa più... Aspettate, problemi di collegamento. Sì. Perché arriva un po' in ritardo. Funziona adesso? Sì, ti sentiamo, Vincenzo. Sì. Mi sentite? Sì, ora sì. È che arriva un po' in ritardo. Sì. Arriva in ritardo. Arriva in ritardo un po' la risposta. E tu sei uscito fuori prima?
Proviamo a uscire. Va bene. Allora no, ecco, la collaborazione è nata con, diciamo, da tanto tempo io volevo lavorare con lui e questa era l'occasione giusta per farlo. E quindi insomma, poi è nato anche un affetto tra di noi, insomma, una di quelle buone collaborazioni anche umane. Io ricollegandomi al discorso che faceva prima Pasquale diceva che Vincenzo Marra è una splendida anomalia del cinema italiano. Io vedendo la tua filmografia e vedendo che questo mix di documentari e film, ti volevo chiedere una cosa appunto a proposito dei documentari che vedo che continui a frequentare come produzione, mi chiedevo attualmente la scena, diciamo così, documentaristica in Italia, la vedi viva? Allora, per me il documentario è sempre stato un altro mio braccio, diciamo. E per me è una cosa, quasi un album di famiglia. Ho voluto provare a raccontare Napoli con questi documentari, sono arrivato a 5 capitoli dei film documentari dedicati a Napoli, partendo dai luoghi della mia città, e quindi per me quella è una cosa che fino a che adesso mi è arrivata l'idea per il 6º capitolo, e quando tornerò da settembre inizierò a lavorare, a scrivere, a portare avanti anche questa cosa qua. Parlare degli altri non mi è mai piaciuto, diciamo, e quindi diciamo che sì, ci sono, come in tante cose, ci sono dei lavori che senti più affini e più vicini a te per spirito, anima e sentimento, e ci sono delle cose invece più lontane. Quindi in Italia in questi ultimi anni si sono fatti tanti documentari e alcuni di questi ho sentito più vicini. Senti, per quanto riguarda invece il film in questione, io ho sentito già altre interviste tue, e mi è rimasta impressa una tua frase quando parlando appunto del cinema, di certo cinema, dove ci sono i protagonisti che sembra che hanno sempre uno stipendio ben fornito e sicuro, e le storie quindi si possono concentrare su questioni magari sentimentali e via discorrendo. Questo, come posso dire, questo tuo film invece mi sembra che percorre vie completamente diverse, mi chiedevo come mai è girato a Roma, forse a Tor Bella Monaca, vedo, eccetera eccetera. Io sono romano, ma mi sembra di capire che l'hai rappresentata perfettamente. Come mai hai deciso di quasi staccare il cordone ombelicale appunto da Napoli per invece ambientarla a Roma, questa storia? E allora, una domanda piena di cose. La prima, sì, che da studente, quando andavo a cinema, trovavo molto spesso dei film italiani, che poi questa storia è continuata dopo, anche quando i film ho cominciato a farli io, che diciamo che tagliavano completamente il problema economico. E questa roba qua, diciamo che non solo non appartiene al mio modo di vedere la vita, ma un po' mi infastidiva. Forse perché poi chi paga il biglietto per andare al cinema, la stragrande maggioranza delle persone sono quelli che hanno più possibilità, e quindi forse avere l'idea di rivolgersi a loro era anche una scelta, per molti anche una scelta, diciamo così, di conseguenza. Per me, che faccio questo mestiere anche e soprattutto per memoria, per cercare, provare a dire qualcosa, non potevo ripartire da questo assioma.
e quindi per me questo è stato sempre un cavallo di battaglia fondamentale, il lavoro, le persone, partire anche da zone marginali. Diciamo che io dei miei lungometraggi, che sono 11 tra film di documentario e film di finzione, ne ho fatti 8 a Napoli, uno tra Bari e il Cile, un altro a Roma e un altro tra Roma e l'Uruguay. Quindi in realtà c'è anche la mia altra parte, quella latinoamericana, che io ho vissuto in Sud America tanti anni, e questo film, ti dico la verità, era un po' per il carattere dei romani, ecco, mi sembrava più, a Napoli sarebbe stato un altro tipo di film, e quindi quando l'ho diciamo partorito mi sembrava più giusto ambientarlo a Roma. Sono ripartito da quello che per me è importante, la periferia estrema, e quindi niente, insomma, queste sono un po' le cose che si sono unite nella costruzione del progetto. E tra l'altro hai fatto anche delle scelte attoriali molto molto particolari. Massimo Ghini, che sto trovando straordinario e stupendo, soprattutto nella seconda parte della sua carriera, ora che è più adulto, più maturo come attore, e poi anche Max Tortora, cioè 2 attori prettamente comici, prettamente usati nella comicità, anche cioè, a volte becera, però in questo caso sono perfettamente nel ruolo, anche se tra l'altro io purtroppo come Marco non sono riuscito a vedere il film causa, vabbè, quello che ben sappiamo, ma dal trailer già si percepisce questa grandiosità caratteriale e umana dei protagonisti. Il film nasce come nel tentativo, diciamo così, tra le tante cose che mi hanno spinto, un omaggio a Mario Monicelli, perché Mario Monicelli aveva un rapporto personale con me di grande stima, di grande affetto, e un giorno, vedendo appunto i documentari dedicati a Napoli, mi disse che forse un giorno avrei fatto un film con dei toni diversi. E quando morì ho scritto questo copione di getto, e questo copione l'ho lasciato nel cassetto, e poi dopo, quando è nata l'opportunità, l'ho ritirato fuori per farci un film che ci avesse dei temi figli, diciamo, speriamo degnamente di quel percorso cinematografico così fondamentale nella nostra storia e nella nostra cinematografia. E quindi mi sono ricordato la lezione di questi personaggi un po' amari, un po' al limite, un po' diciamo poi venditori di pentole, no? Che ci hanno tanto accompagnato nella nostra storia cinematografica. E quindi anche con Pasquale sono ripartito da là. Io spesso e volentieri se gli chiedo a qualcuno, a qualche amico, faccio il gioco di chiedere: ma ti ricordi qual è il tema musicale di Amici miei? Come parte Amici miei? In realtà è un tema musicale straziante, è un pezzo non triste, tristissimo, di lui che esce dal giornale, poi va nel bar notturno dove c'è la prostituta, girovaga per Firenze di notte, insomma, ecco, partire dal dramma per arrivare a qualcosa di più importante, di diverso, non più importante. Questo l'ho fatto in tutto, ci ho provato perlomeno, nella scelta musicale, la scelta degli interpreti e anche nella scelta dei luoghi, per tornare al discorso, tra virgolette, sociale che facevamo prima. A proposito visto che posso farle queste domande ogni tanto anche appunto di carattere sociale, avendo qui il materiale davanti buono, prima Pasquale ci raccontava, mi senti? Prima Pasquale ci raccontava delle vicissitudini che ha avuto questo film dal punto di vista della distribuzione, poi si è trovato anche in mezzo a problemi che hanno a che fare con ovviamente Covid, lockdown, eccetera, eccetera.
noi abbiamo intervistato nel nostro programma moltissimi compositori, moltissimi in qualche modo addetti ai lavori, quindi chiedo anche a te una domanda molto semplice, oddio, molto semplice no, insomma, molto diretta. Che situazione vedi adesso alla luce di tutto questo per il cinema in generale? Ma tanto i miei amici ironizzano perché io il film l'ho chiamato La volta buona e dicono non è stata proprio la volta buona, perché il film doveva uscire il 12 marzo, invece sappiamo tutti quello che è successo. Dopodiché che prevedere quello che succederà è una grande incognita. Io spero solamente, veramente, con tutto il cuore, indipendentemente da me, che continueranno a vivere le sale e continuerà a vivere un'esperienza, diciamo così, comune, se così si può dire. Questa per me è la cosa più importante, insomma, perché altrimenti già prima del Covid la società si muoveva molto nell'idea di chiuderci dentro casa su tutto. Io questo lo teorizzavo già qualche anno fa, quando nelle volte in cui mi è capitato di parlare, di fare incontri, eccetera. Insomma, si è andato a vedere molto prima del Covid, è tutto molto spinto nell'idea di rimani a casa. Da casa puoi fare tutto. Puoi vedere una partita, prima non potevi vederla, puoi vedere uno spettacolo teatrale, prima non puoi vederlo, un film, prima non puoi vederlo, puoi parlare con qualcuno, puoi conoscere qualcuno senza muoverti da casa, addirittura puoi fare quasi sesso virtuale, rimani a casa, puoi far venire il ristorante a casa tua, tuo figlio con la PlayStation, col microfono e il microfonino può rimanere a casa, giocare e fare amicizia e vedere gli amici, ma insomma è un mondo che a me non piace questo. E il Covid ha dato un altro colpo in questa direzione, dove chiaramente ci sono anche motivazioni che vanno ben al di là, insomma, socio-economiche, politiche, io la vedo così, e quindi tutti gli sprazzi di agglomerati, di unione, per me, che erano fondamentali e sacri prima, adesso sono messi un po' a repentaglio, e speriamo che da tutti i punti di vista, compreso il cinema, questa cosa ritorni, no? Vedere una partita di calcio in quel modo come l'abbiamo vista adesso, non so quanto può durare, no? Guarda, essendo questo un programma che si occupa soprattutto di musica, anche dal punto di vista musicale, no? Ovviamente concerti e via discorrendo, provo a pensare lo streaming, l'esperienza diretta è un'altra cosa, proprio un'altra cosa completamente diversa. Senti, io volevo concludere, non so se Massimo ha ancora una domanda, ma mi sembra di capire che una parte di questo film è stato girato in Uruguay, sì. E mi sembra di capire che tu hai una certa, voglio dire, predisposizione verso appunto il Sud America e via discorrendo. America Latina. Volevo chiederti un'altra cosa che ho sentito e che mi ha abbastanza, come posso dire, spaventato, ma nel senso crudo del termine. Tu dicevi su un'altra intervista che conosci molti italiani che sono appunto in Centro America e che non hanno i soldi per tornare nella loro vita una volta nella loro patria. Guarda, io ho vissuto 10 anni in America Latina e conosco molti paesi, e tante volte mi è capitato di vedere questa storia, anche per caso. C'è una signora romana di intorno ai 70 anni che parlava ancora romano, che in un bar di Santiago del Cile mi ha tirato fuori una cartolina di Campo dei Fiori chiedendomi se era ancora così, ed era una cartolina del 1990, e io gli ho detto abbastanza per non deluderla, e lei non
non è mai potuta tornare in Italia, e come lei ne ho conosciuti diversi di questi personaggi, tanto che il personaggio di Tortora è ispirato a loro, diciamo così. Chiaramente questo a me è servito anche per diciamo, scandagliare il tema della metafora, dell'allegoria, che nei miei film è fondamentale. Allora, Massimo, vuoi dire? Io l'unica cosa che posso dire a Vincenzo è intanto ho il desiderio di vedere il film, e volevo Pasquale che andasse, mi auguro che sia la volta buona che Pasquale e Vincenzo vincano un premio insieme al film, visto che abbiamo già portato bene a Pasquale precedentemente. Allora speriamo. Io il premio l'ho vinto quando l'ho incontrato, quando abbiamo iniziato a lavorare insieme. I napoletani si vogliono bene. Infatti. Giocate bene in casa. No, va bene. Auguro a Vincenzo di lavorare ancora con Pasquale. Infatti, dai. Che iniziate domani, no? A Lucca. In bocca al lupo a tutti, a Lorenzo, altro dell'associazione, a voi, a Vitolo, che sarà lì, Nicola Tescari, a tutti. Pasquale sa tutto, sa tutto Pasquale. Pasquale è informato, Pasquale è un uomo informato. Sono del direttivo dell'associazione. Pasquale sono lì, quindi Pasquale è un uomo preparato. Abbiamo gli spazi. Sì. Allora io faccio un augurio prima di chiudere, poi lascio la parola a Marco. Faccio un augurio a Vincenzo di lavorare ancora con Pasquale e viceversa, perché questo connubio mi sembra perfetto. Manca solo diciamo. No. Le storie ci sono, mancano i soldi, se li trovate pure domani. Guarda. No, quello è un problema collettivo, caro Vincenzo, proprio. Va bene. Fare un fan film per questa cosa qua. Esatto. Grazie, ciao. Arrivederci, state bene. Ciao, voi. Ciao Pasquale, ciao Vincenzo. Ciao Vincenzo. Allora, ragazzi, per oggi con le difficoltà del caso e con il collegamento un po' birichino, però siamo riusciti a fare e ad avere degli ospiti incredibili anche questa volta, come di nostra consuetudine. Che devo dire? Di qualcosa tu, Marco? No, io devo dire che appunto ritorno al discorso che ha fatto prima Pasquale rispetto a Vincenzo Marra. Lo trovo veramente interessante. Trovo il suo progetto, tutta la sua filmografia veramente degna di grandissima attenzione, e mi dispiace che questo film non ha avuto voglio dire la luce che meritava, quindi speriamo insomma che adesso in qualche modo si riesca a vedere, perché dal trailer si capisce che qui abbiamo un casting splendido, ed è un film veramente di grande intensità. E tra l'altro questa è una caratteristica del Cresa de Ma, del Festival di Gianfranco, perché non porta mai film commerciali o abbastanza appetibili per il grande pubblico, ma film particolari, molto importanti, che magari hanno poca visibilità o sono usciti talmente velocemente al cinema che nessuno ha potuto goderli appieno, e giustamente. Quindi io è un plauso che faccio, io ho già detto l'anno scorso, continuo a ribadirlo quest'anno. Cresa de Ma è importante perché fa vedere film che magari risulterebbero per lo più invisibili al cinema o di poca durata nelle sale. Tra l'altro, chi si vuole andare a leggere il mio reportage dell'anno scorso lo trova nella sezione reportage del mio sito. Senti, allora, l'importanza. allora, prima di chiudere, io ricordo che domani appunto tu non sarai più lì dove sei, appunto a Milano, ma come dicevo, esatto, sarai a Massa perché sarai al Mercurio d'Argento, e esatto, a questo punto quindi alla fine ci sarà questo connubio, da una parte il Cresa de Ma, dall'altra parte il Mercurio d'Argento, ma poi tu da lì farai anche uno speciale dedicato a questo, e quindi ne parleremo più diffusamente. Come diceva Pasquale, ci saranno Nicola Tescari e Vito Lorei. Io farò un workshop su Ennio Morricone poco conosciuto. Non parlerò ovviamente di Sergio Leone, di Tornatore, di Mission, ma di un Morricone particolare.
E daccela un'anticipazione, daccela Ma in un'anticipazione. realtà già il fatto che presenterò domani sera 10 minuti, una presentazione prima della proiezione in spiaggia del film L'Orca Assassina di Michael Anderson con le musiche di Ennio Morricone, musiche particolari, anche abbastanza evocative, che magari un film che molti non sanno, non ricordano, che era un po' sulla scia del successo dello Squalo. Si produsse questo film L'Orca Assassina con Richard Harris e Candice Bergen, film molto molto particolare, rivalutato nel corso degli anni, che io presenterò e lo vedranno in spiaggia, quindi i bagnanti avranno una serata abbastanza terrificante. Scusa, di che anno è L'Orca Assassina? Di che anno è? Del 70, oh santo Dio, in questo momento mi trovi... Vabbè, sì, comunque anni 70. Degli anni 70, comunque, anni 70, 77, okay. Non mi ricordo male. Ok. Va bene, allora noi ci rivediamo domani alle 18:30, sempre in diretta. Sempre qui. Ma io sarò a Massa. Esatto, ok. Ciao a tutti, arrivederci. Ciao. A domani, 18:30, ciao.